Mi ascolti! La tengo stretta! Non la lascerò! Il Titanic era chiamato la nave dei sogni. E lo era. Lo era davvero. Dammi la mano. Ti fidi di me? Mi fido di te. Apri gli occhi. Sto volando! Jack! Non sai mai quale carte ti capiteranno nella prossima mano. Impari ad accettare la vita come viene. Così ogni singolo giorno ha il suo valore. Lo dimenticherò, Jack. Lo dimenticherò mai. Lo dimenticherò mai! Grazie.